Eccomi ancora qui. Il sonno proprio non mi aiuta questa notte. Ti sogno mentre sorridi. Mentre mi tieni la mano, ti immagino stretta a me durante un temporale. Ti vedo in una fosa sera d'estate. Mentre a nottefonda mi alzo per bere un sorso d'acqua e tornando a letto ti vedo lì, addormentata tra le lenzuola, l'incrocio perfetto tra sensualità e tenerezza. Ti copro, ti bacio, ti svegli, sorridi. Sei un sogno. Mi sento molto fortunato di averti con me. Quasi mi dispiace per il resto del mondo che non sa cosa vuol dire amare ed essere amati. L'idea di una vita insieme mi tiene sveglio come la caffeina. Ecco cosa sei, caffeina. Eccitante, corposa. I tuoi baci hanno un aroma inconfundibile, scura come la notte. E purtroppo quando ti ho con me tutto dura troppo poco. Proprio come un caffè. Ho perennemente sete di te. Stai con me. Stai con me. Stai con me. Stai con me. Stai con me.